Cazzo! Non sentiamo né Mother né Preacher da ore. Dammi delle buone notizie. Il laptop di Hassan ne era pieno, come pensavamo. Hassan si occupa della logistica. È un po' complicato, ma il succo è questo. Il sacerdote si affida a due navi che partono da Dubai. Ma il PETN in Somalia e Yemen? Da dove arriva? Di certo non da Dubai. No, una nave è arrivata fino al canale di Suez. Poi l'abbiamo persa. Cazzo. Aspetta, aspetta. Con laptop abbiamo fatto bingo. Abbiamo rintracciato pagamenti su conti legati a Stova Bosich a Sarajevo. Non mi dire. Già, a traficarmi. I sciadisti lo chiamano Moandes, l'ingegnere. Un appellativo onorifico per i soldati tecnicamente preparati. Che di certo gli gonfia l'ego. E il portafoglio? Cioè? Non cerca la gloria. Lo fa per i soldi. Come lo sai? Non ci sono dati per sostenerlo. Ci ho lavorato. Contrabbandava coi bosniaci e ci ha aiutato a trovare criminali di guerra serbi a metà anni 90. È un superstite, ma avido. Molto avido. Davvero? Puoi trovarlo? So che può farlo. E non vedrà l'ora. Cazzo, Dusty, ce l'hai messo a chiamare? Oggi sei fortunato. Abbiamo scoperto che il fornitore di PETN è il nostro amico Stovan Bosich. Bosich di merda. Io l'ho sempre detto. È vero, l'hai detto. Tu portacelo e io ti offrirò una birra. Mi pare abbia un piccolo esercito. Allora datti da fare. Ricevuto. Marco chiude. Che cosa dobbiamo fare? Blu in cima. Bello. Blu! Sul tetto! A posto. Arriviamo. Greco. Sempre a gironzolare con le palle in mano. Beh, anche tu non sei cambiato. Pensi sempre alle mie palle. Come va, fratello? Ascoltate, parla voodoo. Fate tutto quello che vi dice quest'uomo, a meno che non vi porti in un bordello a Damasco. Era stata una tua idea, se non sbaglio. Probabile. E a te come va? Bene. Sì, sì. Ho sentito. Sei diventato un pezzo grosso ora. Beh, niente dura a lungo. Vero, Greco? No, no. Bosich compreso. Non è più dalla nostra parte. Che cosa c'è? La sua base operativa è il vecchio villaggio olimpico. Se agiamo in fretta, possiamo coglierlo di sorpresa. Cazzo! State giù! Muoviamoci! Occhio! C'è dell'esplosivo rudimentale tra le macerie. Miei li hanno spettolati sui la vernici. State lontani dalla vernici. Greco, stracano da noi, in plazi. Narodów Zjednoczonych. Bez Kaskier, Zuka, Scipuego i Diabola. I've got to atacca. Robi się! Allo già iniziando a combattere. Spregiamoci. Sono diversi miei uomini. Noi provvediamo al fuoco di copertura. Voi fatele poi! Non problem. Kinko, Kinko, Kinko. Cazate con greco. Scusate. Vediamo bersagni laggiù. Tanco nella piazza. Bersagni in basso, lecco chile. Bersagni in basso, lecce. Bersagni in basso. Bersagni in basso. allemaalo ! Bersagni in basso. Noi, non bravo RX. Womani, non bravo azzura. Piedsé incendio. Fai fai faii! Bersagni in basso. Fai fai lại COP2. Svegliere! Svegliere! Upi! Svegliere! Svegliere! Prochleti dira ste! Putai te! Sembra che agli ultimi piani ci siano dei bersagli, Stam. Elimina i cecchini o non raggiungiamo l'edificio. Sinistra! Siamo inchiadati! In cima! In fondo si spostano, cercano una linea di tiro, fermali! Siamo inchiadati! Siamo inchiadati! Siamo inchiadati! Siamo inchiadati! Siamo inchiadati! Siamo inchiadati! No, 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 no! No, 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 no! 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 No, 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 no, no! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! No, no, no! No, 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 no! No, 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 no Ti avvisiamo. Ti avvisiamo. Ti avvisiamo. Roger. Quelli sono i nostri uomini. Laggiù in strada. Dingo, ti vediamo. Ci ritroviamo al palazzetto del Loki. Roger, meglio togliersi dalla strada in fretta. Tornando. Ufriciè. Sinistra su. Ci sono cecchini negli edifici. Vudu, cecchini negli edifici. Non possiamo sparare da qui. Da rimarro, Dingo, ci pensiamo noi. Altri cammini. La porta. La porta. In fretta, quelli sono bersagni facili. Stam, ci sparano dall'alto. Facciamo una tavola sette, Stam. In alto. Vai, sotto di noi. Stam. Sinistra vicino. Vudu, in fondo alla strada. Forse sei uomini di Modic. Stam. Stam. Stam, fai il Mori. Stam. Chius. Sì, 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 sì. No, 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 no. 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 No, no, no. No, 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 no. No, no, no. No, no, no. No, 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 no, no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no Gli altri invece? Facciamolo! Chi siamo ragazzi? Il BDN! Merda! Allora questo era l'inizio! Morse! Granata! Altri cattivi? Omogena! Giu! Giu! Rengono nezzo di noi! Giu! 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 Sui lati! C'è meno bumo sui lati! Ok! Ora si che ci divertiamo! C'è meno bumi! Giu! Giu! Quackera! Giu! Grazie! Stai giù! Qua vado? Ecco! Mi estemi un reto! Ricadico! Spirci te! Paolo e non mi chiedi! Diffici! Tengo a terra! Libero! Ok, libero! Da che parte, Voodoo? Sinistra, con me! Farò in fretta! C'è movimento! Arrenditi! Snarp, coprimi! Sta andando! Svetti! Ci servono i botti! Serve vivo, non morto! Ok? Può rimuoverci, ce l'abbiamo! Stai andando! Slotato! A sinistra! Stiamo a destra! Destra! In attesa! E chi se ne fotte? Proseguiamoci! Granata, giù! Occa dove è andata! Camminando tutta l'area! Coli sul destra! Da che parte? Sulla destra! Stamp, resta su Bozic! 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 No, no! Porta! Spiccine! Preso! B Series! Со welche. Dì... Un plinistro. Un plinistro. B franchi! Stampost! Sì! Sì! Ti ha facendo saltare nei suoi vivi! Ci devi! Mio, ti chiedi! Sì! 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 Merda! Filatto, sulla pista! Lo metto allo stronzo, ce l'ho! Fallo fuori, Moritz! Roger! Io copro questo lato, fate il giro, prendete Moritz! Merda, sono bloccato! Moritz sta scappando! Libero, via! Buonassi! Da che parte, Voodoo? Sinistra, con me! Non vedi un piatto! Vieni a piano, Voodoo! Dicioso, porta! Contatto! Destra! Voodoo, vediamo Vosic! Forse ci siamo! Non perderlo, Greco! Non ci penso nemmeno, amico! Lo so, i misce! Fammi con! Ehi, mi sento! Merda, recinzione! Merda, non possiamo passare! La recinzione, stampa! No, per la recinzione! No, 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 no. Esci da quel furgone, Bozic! Ok, prendiamolo. Mani, mani, mani bene in vista!